A me piacciono i dinosauri e non le paga Andrò per la portata Dovete rassegnarvi Qua qua è la mia vita Che culo Ispettore ma dove mi hai voltato? Ma che cazzo lo so nascendo Mi aiuti e te la ferma Mia sorella sta cercando qua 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 Sì Sì ma non hai neanche una papera di 40 metri nel teordino Tanto qua qua non esiste Mallardi Ma è un uovo? Qua qua è reale Ti trovo ingrassata Devo andare Stai ferma Aiuto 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 Aiuto